Partiti. Jeremy Pollock che all'interno va ad incalzare Red e Mike Stanner che le concedono strada, poi Shockwave mentre Replacement è quella che è partita peggio ma è a contatto con gli altri quattro. Con Jeremy Pollock che complete la sua operazione di sorpasso andando subito in decelerazione al largo Mike Stanner su Red che è terzo in corda a precedere Shockwave con la giubba multicolore mentre Replacement chiude con il cap bianco e la giubba strisce bianca e azzurra. Schema ben assestato con Jeremy Pollock che traccheggia in avanti, un'andatura che tuttavia non permette agli altri di portarsi sotto, lasciando fare alla leader, con al secondo Mike Stanner, al terzo Red che poi ha chiuso favorito alla pari. Più dietro c'è Shockwave, poi ancora in chiusura Replacement. Jeremy Pollock è sempre in avanti, quindi su Mike Stanner e Red che seguono al quarto Shockwave e poi Replacement per una corsa senza il minimo scossone con i cavalli che sono a metà della piegata finale. Adesso inizia un pochettino a movimentarsi la situazione grazie al tentativo di Red che si porta più sotto su Jeremy Pollock, mentre su questa curva qualcosina ha perso Mike Stanner proponendosi adesso in lunga progressione, poi ancora Shockwave a chiudere il gruppo Replacement. Red su Jeremy Pollock, i due prendono vantaggio su Shockwave Replacement mentre Mike Stanner ha fatto una curva pessima e in coda non riesce a trovare la pedalata, con Red che passa definitivamente rispetto a Jeremy Pollock, deve fare i conti con Replacement, poi Shockwave e in coda Mike Stanner che evidentemente ha avuto qualche problema, siamo ormai in prossimità dell'ultimo farlo, ancora Replacement che va ad insistere su Red, i due che se la vanno a giocare con Replacement di fuori su Red all'interno, Replacement che tende a passare su Red Replacement che chiude i conti su Red, poi al terzo a distacco Jeremy Pollock su Shockwave e Mike Stanner. Replacement, la terza incomoda, colpisce tra i due piattesi Luca Magnezzi in sella per la scuderia Lance ai colori, il signor Luisi al training.